5, 4, 3, 2, 1, vai vai, al bianco sinistra 3 e chiude chiude 2 al bianco, chiude chiude 2 al bianco, apre 4, stai a sinistra, scalino 3 tempi, secco il terzo, 3 tempi, secco il terzo, subito destra 4 lunga scompone, taglia sporco, destra 4 lunga scompone, taglia sporco, 80 e attentissimo, sinistra 3 chiude scende, sinistra 3 chiude scende e poi chiude 2 sporca scivola, chiude 2 sporca scivola, subito destra 2 sporco chiude in 2 tempi, subito sinistra 3 taglia sporco e attentissimo alla pianta, destra 3 chiude, taglia gira sporco scivola tienila, taglia gira sporco scivola e tienila, subito sinistra 4 secco, su dosetto doppio dritto, dosetto doppio dritto, subito destra 5 lunga fidati, 5 lunga fidati e subito accenno sinistro e subito destra 4 chiude secco in 2 tempi, 4 chiude secco in 2 tempi, in sinistra destra 5, attentissimo a rovescio Shikan stai a destra, bravo Shikan stai a destra, tranquillo poi attentissimo alla riva, destra 2 chiude sporco secco, chiude sporco secco e subito sinistra 4 sconnesso, subito destra 4, destra 4 in sinistra 4, in destra 4 secco e a 30 attentissimo Shikan stai a destra, in inversione sinistra, stai a destra in inversione sinistra, occhio scivola, vai Bastard vai vai, poi destra 5, bravo Paolo, destra 5 e attentissimo al palo sinistra 5 forse scivola, sinistra 5 forse scivola e a luoto pela, sinistra 5 secco, sinistra 5 secco, 200, attentissimo Shikan entra a sinistra, poi alla siepe sinistra 4 secco e poi alla casa attentissimo stai a sinistra per inversione destra, sinistra per inversione destra, subito destra 5 lungo, poi attentissimo alle frasche, destra 2 chiude Shikan, subito sinistra 1, subito sinistra 1 e subito destra 3 apre 4 secco, destra 3 apre 4 secco, 80, sinistra 5 secco forse scivola, sinistra 5 secco forse scivola, 200 e attentissimo al bianco e nero, destra 3 chiude, subito inversione sinistra, subito inversione sinistra, sotto di 2, poi alla riva sinistra 3 che apre 4, sinistra 3 che apre 4 e subito al bianco tornante destro molto sporco, tornante destro molto sporco e attentissimo al bianco e nero, sinistra 2 chiude secco, sinistra 2 chiude secco, 40, attentissimo avvallamento falso alla pianta e alla riva traiettoria, destra 4 chiude e pela in sinistra 4 secco traiettoria, sinistra 4 secco traiettoria, 100 e attentissimo al bianco e rosso, destra 4 chiude, chiude e gira, destra 4 chiude, chiude e gira, molto sporco anche questa, poi chiude 3 taglia molto sporco, chiude 3 taglia molto sporco e subito alle piglie sinistra 3 chiude secco e chiude 2 al bianco e nero scivola, e chiude 2 al bianco e nero scivola, subito a destra 4 secco, in sinistra e subito al muretto destra 2 chiude e chiude, poi a rosso, scicane entra a destra, in inversione sinistra, inversione sinistra, apre 4, bravo e subito al muretto destra 4 secco traiettoria, 20, attentissimo inversione sinistra, attentissimo inversione sinistra e attentissimo alla siepe, pela addosso dritto, pela addosso dritto e subito attentissimo destra 2 chiude, chiude, taglia, sporco scivola, 2 chiude, chiude, taglia, sporco scivola, e accenno sinistro, e attentissimo al bianco e rosso sinistra 3 chiude secco, sinistra 3 chiude secco, poi apre 5, 2 tempi scompone, 80, e attentissimo dopo rovescio stai a sinistra in inversione destra, inversione destra, è qua, è qua, forse conveniva il retro sto giro, subito destra 3 lungo scivola, inversione sinistra, inversione sinistra e destra 3 lungo scivola, e chiude, chiude 1 scivola secco, tranquillo chiude, chiude 1 scivola secco, poi apre 4 secco sporco in sinistra 4, e subito destra 4 chiude taglia, sporco su dosso dritto, sporco su dosso dritto 50, accenno destro, e subito sinistra 4 su dosso, in destra 5 lungo 20, e attentissimo cicano entra destra, vai vai, sinistra 5 lungo, e subito alle piante destra 5, in sinistra 5 su fine, in sinistra 5 su fine, alzato, non importa, quindi ci abbiamo fatto? Sì. Va bene, va bene.